In Svizzera, tipo Inghilterra. In Inghilterra com'è la questione? E lì è più, c'è più controllo. Non è che sono più ordinati gli inglesi? Che no, un pochettino c'è. Sono più educati gli inglesi? Un po' più d'Italia, sì. Comunque in Italia ci vuole una disciplina. Ferrea. Non rigida, perché Una via di mezzo. per le dittature siamo un po' scottati. Quindi non conviene fare La dittatura. dittatura non conviene. Quindi... Grazie. Prego. Arrivederci, buona giornata. Massimo, aspetta. Massimo, tu pensavi di essere stata scansata? Ascolta, ciao, come stai? Sto bene. Ascolta, se tu diventi capo di Stato, va bene, la prima cosa in assoluto che fai, qual è? Niente. Come niente? Cioè diventi capo di Stato e non fai niente? Certo, faccio lavorare tutti. Ah, daresti lavoro a tutti e poi? Poi non lo so. Non lo sai? Vabbè. Massimo. Ma va bene? Certo che va bene. Certo. Ciao. Ciao. Grazie. Ciao. Andiamo, siamo sempre a Sardara. Tixà Basca che c'è il nome. Buongiorno. Come stiamo? Potrebbe stare meglio. E Tixà Basca. Basca e vago. Ascolti, ma se lei diventa capo di Stato, cosa fa? Allora, capo di Stato. La prima cosa che fa. Allora, manderei a Berlusconi a lavorare fino a 75 anni in miniera. E poi se vive per 5 minuti gli do anche la pensione. Gli dà anche la pensione? Per 5 minuti, Poi La seconda cosa. cancellerei gli Juventini. I Juventini? Sì, gli Juventini, sono torinista. Ah, ecco, vabbè, grazie. Tutti che sa filosofia. Ah, c'è un po' di fresco qua. Siamo sempre a Sardara. Messo... Si può? Salve. Ascolti, siamo a Sardara. Per la strada. E per Sardara, i tipi. Urrà! Ascolti, sono scioccato dal caldo. Non faccio un ventilatore. Non fa accendere un attimo. No, mi sto montando. Ascolti, ma lei, sinceramente, se diventa capo di Stato, cosa fa? Io cambierei tante cose. La prima cosa che cambia. Credo starei dalla parte dei cittadini, indubbiamente, perché credo che il capo dello Stato e tutti quelli che fanno parte del governo ai cittadini pensino ben poco. Quindi aiuterebbe i cittadini. Senz'altro. questo Brava. senz'altro. Io me non faccio un ventilatore, te. No, Non avete un ventaglio, no. Non ci può aiutare, né? Questo qui è un ventilatore. Aiuto, ci salva a me a Guglielmo. No. Va, vedi, siamo morti. Andiamo, siamo sempre a Sardara. Fermati, Guglielmo, che sto scoppiando. Buongiorno. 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 Come stiamo? Ascolta, io sono stanco della vita. Ho fatto tutta la marina. Sì. Filato, mi hanno calpestato. Per chi è che l'ha calpestato? Il governo non mi ha dato niente. Mi hanno mandato malato a 40 anni. Sì. Ma ti chiedi che governo buono italiano? Mi sono stati 10 anni di marina, io ero capo di marina, Sì. comandavo due cannoni alla Spezia. Sì. Poi ero mercato sull'usina, mi hanno tolerato. Tutto tradimento. Per tradimento? Tradimento hanno tolerato, gli ammirati. Ma non è vero. Sì, tutti i traditori. Ma mi mandi la fotografia però, io... Ce la mandiamo? Eh. Gli mandiamo anche la fotografia. Ascolti, però, se lei diventa capo dello Stato, qual è la prima cosa che... Ma ascolti, il capo dello Stato. Questi che sono entrati a casa mia, mi hanno ammazzato una bambina che ci avevano. Mi hanno preso per la gola, mi hanno preso i soldi e sono andato alla caserma e dice che io callugno. Io l'ho visto che quelli che sono venuti 2 volte. Sì. Ma non ci chiedo più a nessuno. Non le credono? No, non vi chiedo, che dicevi una calunnia. Una calunnia, va bene. Grazie. 10 milioni la prima volta che era della bambina. Ma lui comandava su una nave? Era un sottufficiale della Marina. Ma che c'è? No, io ci credo. In un sommergibile, possiamo dire. No, te la guido. Ah. Ero il correttore di brandeggio. Ma perché, scusi, poi alla fine dice che... Ero malato, a servizi dentari, mi hanno congelato 40 anni e non mi hanno dato niente. Non gli hanno dato niente? No, non gode di Non mi hanno dato. Non godo di quella pensione?
Ma perché? Perché sono leggi malvagie, non aveva raggiunto il tanto del servizio. Siamo sempre a Sardara, stiamo per chiudere la puntata. Allora, insomma, buongiorno, come stiamo? Bene, Tutto a posto? Sì. Finché la barca va? lasciala andare. Sopra la panca? La capra campa. Sotto la panca? La capra crepa, bravo comunque. Allora, ascolta, se tu diventi capo dello Stato, qual è la prima cosa che fai? Buttavo fuori tutte quelle che ci sono. Senza pietà. Senza pietà. E poi arrivi tu, ti siedi e diventi. Io sono il capo dello Stato. È la prima cosa in assoluto, dopo averci battuto tutti fuori, cosa fai? No, non lo so. Non ne hai un'idea. Adesso cosa fai nella vita? Disoccupato. Aspettando lavoro. Cosa sai fare? Manovale edile. Fai un appello. Fai un appello, può darsi che funzioni. Sto cercando lavoro. Se lo volete assumere come manovale edile, lo trovate. Che non l'hanno mai assunto. Come ti trovi? Lo stesso non mi ha mai preso a lavorare. Ecco, quindi se lo volete assumere, lo trovate a Sardara dove? In via Mazzini, numero 33. Ecco qua, va bene. Di Onalli. Ecco, al bar di? Marco Onalli. Prego. Dovessi diventare capo di Stato, la prima cosa che fai qual è? Cosa farei se ero il capo dello Stato? Ma cercherei di mettere ordine appunto per la disoccupazione e tutto quanto. Far tornare i soldi che hanno rubato i politici. Ma quanti disoccupati ci sono a Sardara? Esattamente, non saprei. Lui che è del settore. A Sardara. Un 1500. 1500. Non lo so, Quanti no. abitanti ha a Sardara? 4.200 penso. 1500 su 4.500. Già sono pensionati. Ah, mi sembra esagerato però, Buongiorno, come stiamo? Non può? Non rilascia interviste. Allora, buongiorno, ascolti. Se lei diventa capo di Stato, la prima cosa che fa qual è? Colpo di Stato? Hanno su voci tutto, su destra prima e suttimo. No, ma lei non fa un colpo di Stato, lei diventa capo di Stato. No, se divento capo di Stato non capisco più niente. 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 Cioè, Non capisco più niente perché lo fanno loro, io non faccio niente. Sono loro che comandano, io non comando lei niente. dice che se anche diventa capo di Stato non comanderebbe lei, ma sarebbe governato comunque a sua. Certo. Allora lei è un dittatore, cosa fa? Quello che sto facendo adesso è lo stesso, lavorando come fanno gli altri. Lavorerebbe Ugualmente come fanno gli altri. Qual è la cosa che le piace di più di Sardara? Di Sardara, come sto vivendo io e basta. Esatto. È la cosa che non le piace. Che non le piace come fanno quelli che sono oltre di me. Grazie. Di niente. Chi ha capito, ha capito. Chi non ha capito non ha capito un tubo. Esatto. Io non ho capito però chi ha capito, giusto? Certo. A chi doveva arrivare? Cioè lui? No, a chi doveva arrivare il messaggio? È arrivato. Non lo so, io non lo No, ma non lo vogliamo sapere, Non si sa. Non si sa, astratto. Andiamo. Opla! Ah, ti sa storto. Allora, siamo arrivati alla fine. Quasi alla fine. Siamo sempre a Sardara. Chi non salta non è di Sardara, uè. Chi non salta non è di Sardara, uè. Chi non salta non è di... Mi sono incagliato su questa canzone. Andiamo. Buongiorno. Buongiorno, Come sta? cosa stai intervistando? Per Sardegna 1 o per Sardegna 2? Sardegna 1. Ah, meno male, dimmi tutto, dai. Ascolta, se tu diventi capo di Stato improvvisamente, la prima cosa che fai? Italia o... In Italia. Dai, vai. La prima cosa che fai? In Italia abolisco la favola di Pinocchio, E cioè? perché ci sono troppo Pinocchio e poi c'è in giro troppo gatto e la volpe. Ecco. Questa è la prima cosa. E la seconda cosa? La seconda, e poi facciamo il paese nuovo di Collodi. Beh, scusa, se si abolisce il bisogna fare qualcosa di certo. E poi? Cos'è che ti piace di più di Sardara? Di Sardara mi piace di più... cosa vuoi che ti dico? Quasi tutto. Ecco. Cos'è che non ti piace? Bisognerebbe cambiare un po' di più la testa. Ah, te che no? Cos'è un sindaco? Chi è lei?
Venga qua. Cos'è? Un postino? No. Cosa sta facendo? Lavorando. Che lavoro è? Nel comune? Del comune, Lei sì. lavora nel comune? Sì. Ascolta, lei diventa capo di Stato, la prima cosa che fa qual è? Ammazzo gli evasori fiscali. Ammazza gli evasori fiscali? Sì. Ma perché lei il suo lavoro qual è? Il mio? Un esattore? No. E comunque gli evasori fiscali li ammazzerebbe. Sì. Poi? Ma basta. Ma così uno si alza la mattina e dice, guarda, stamattina mi faccio una strage di evasori fiscali, come li ammazzerebbe? La ghigliottina. Piano piano. Ah, piano piano, cioè prima un colpo in una gamba, Sì, sì, sì. poi nel ginocchio, Sì. con calma. E lei seduto lì a guardare. Certo. Senti che sa goduria. Arrivederci. Aspetti, signora, signora, si parcheggi. Guardi che già c'è una basca esagerata, non mi faccia correre più del dovuto. Oh, mamma mia, ciao. No, a lei intervista. Bene? Ascolta, sei su per la strada. Sì, lo so. Brava, ascolta, no. Finta che non c'è la telecamera. Aspetta, se tu diventi capo di Stato, qual è la prima cosa che fai? Non so, non... Sai, tu ognuno pensa sempre a questo governo. La prima cosa che faresti tu in assoluto? Mamma? Alla mamma. Tante cose. È la prima cosa. Innanzitutto darei lavoro alle persone che sono disoccupate, prima di tutto. E poi altre, insomma, ce ne sono tante cose da cambiare comunque. Comunque la prima cosa è la disoccupazione. Sì, Vero? senza dubbio. Grazie, arrivederci. Ciao. Bravi, gentili, si sono fermati al volo, prego. Attenda la bicicletta. Ecco qua. Siamo arrivati alla fine, dobbiamo chiudere la puntata. Buongiorno, dobbiamo chiudere la puntata con lei. Va bene? Ascolta, siamo arrivati alla fine della puntata. La puntata di oggi era: se lei diventa capo di Stato, qual è la prima cosa che fa? Cercare di mettere a posto le cose, Ecco, perché ne abbiamo veramente bisogno. esatto. Mi appoggio? Posso? Prego. Dunque, una cosa che non mi piace. Che non le piace? Che non mi piace. Sì, vedo tanti giovani allo sbando, Ecco. proprio. Questa è veramente una cosa che non mi piace. Perfetto, grazie. Allora noi ci auguriamo questo. Innanzitutto ringraziamo gli abitanti di Sardara che sono stati simpaticissimi e ospitalissimi. Avete visto, siamo arrivati con le telecamere di Sardegna 1, con le telecamere di Per la Strada, con Gerardo Longobardi, con Guglielmo. Però continuate a scrivere e telefonate soprattutto al 40 911. Va bene che noi prima o poi, attenta la bicicletta, noi prima o poi arriveremo, d'accordo? Insomma, se il popolo di Sardara un giorno dovesse diventare capo di Stato, metà ammazzerebbe tutti quelli che sono al governo, l'altra metà invece darebbe lavoro, darebbe vabbè. Capito? Ok. Allora da Sardara è tutto, ci vediamo alla prossima puntata che sarà lunedì, non perdete quella di lunedì che è qualcosa di clamoroso. Ciao.